si è concluso col punteggio di 1-1 l'attesissimo match tra il Raffadali e il Capaci, un pareggio che lascia l'amaro in bocca all'organico di Gaetano Longo e ai suoi tifosi. Con gli attuali 57 punti in classifica ne manca ancora uno per la matematica certezza della promozione in eccellenza. Il risultato lascia una flebile speranza alla squadra del Profavara, che ieri è stata sconfitta per 2-1 dal Canicattì. Tuttavia nei tifosi gialloverdi è ferma la convinzione che la festa per la promozione è rinviata solo di pochi giorni. Mercoledì infatti si disputerà il rovente incontro Profavara-Raffadali. Sugli spalti dello stadio si è assistito a un match vivo ed estremamente combattuto. Sia nel primo che nel secondo tempo si è registrata la prevalenza di gioco dei locali, che poco dopo la mezz'ora, con una rete di Scifo, hanno impresso una svolta alla gara che si sperava divenisse decisiva. Ma nei primi minuti della ripresa una doccia fredda per i padroni di casa. Il gol di Graziano riequilibra le sorti dell'incontro. Da questo momento in poi innumerevoli sono i tentativi dei padroni di casa di riportarsi in vantaggio, soprattutto ad opera di Ojeda, con 6 conclusioni andate a vuoto, e anche ad opera di Rocchi, Cipolla e dello stesso Scifo. Ma la porta dei palermitani appare stregata. Penso che abbiamo creato, diciamo, un parecchie palle gol, non siamo stati magari determinati in parecchie situazioni, in altre situazioni siamo stati sfortunati. Come ho detto magari diciamo all'altra emittente, in fin dei conti rimane che abbiamo guadagnato un punto sia sul Profavara sia sull'Arenella, però rimane il rammarico. Noi volevamo chiudere questo discorso qua, diciamo, del campionato, lo volevamo chiudere oggi. Le aspettative per mercoledì? Le aspettative sono che noi dobbiamo andare a cercare di giocarci, diciamo, la partita, consapevole che Profavara non ci regalerà niente perché ancora è in corsa, e soprattutto dobbiamo essere come si dice, bravi a tenere saldi, diciamo, i nervi e giocarci al massimo queste due partite che rimangono.